A te, dell'essere principio immenso, materia e spirito, ragione e senso, mentre nei calici il vinci intilla, siccome l'anima nella pupilla, mentre sorridono la terra e il sole e si ricambiano d'amor parole, e corre un fremito di mene arcano dai monti, e palpita fecondo il piano, a te distrenasi il verso ardito, te invoco, o Satana, re del convito, via l'aspersorio, prete, e il tuo metro, no, prete, Satana non torna indietro. Vedi, la ruggine rode a Michele, il brando mistico, ed il fedele spennato arcangelo cade nel vano, ghiacciato è il fulmine a Geova, in mano, meteore pallide, pianeti spenti, piovono gli angeli dai firmamenti. Nella materia che mai non dorme, re dei fenomeni, re delle forme, solvive Satana, e ten l'impero, nel lampo tremulo d'un occhio nero, over che l'anguido sfugga e resista, o d'acre ed umido provochi, insista. Brilla dei grappoli nel lieto sangue, per cui la rapida gioia non langue, che la fuggevole vita ristora, che il dolor proroga, che amor ne incora. Tu spiri, o Satana, nel verso mio, se dal sen rompemi sfidando il dio, derai pontefici, derai cruenti, e come fulmine scuoti elementi. A te, a Gramainio, a Done, a Starte, e Mar mi vissero, e Tele, e Carte, quando le ioniche aure serene, beò la venere Anadiomene. A te, del Libano fremean le piante, dell'alma cipride, risorto amante. A te, ferveano le danze e i cori, a te, i virgine e i candidi amori, tra le odorifere palme di dume, dove biancheggiano le ciprie spume. Che valse Barbaro, il nazareno furor dell'agapi, dal rito osceno, con sacra fiaccola i tempi tarse e i segni argolici a terra sparse. Ti accolse profugo, tra gli dèi lari, la plebe Memore, nei casolari. Quindi un femineo sem palpitante, impiendo, fervido, nume ed amante, la strega pallida d'eterna cura, volge a soccorrere l'egra natura. Tu, all'occhio immobile dell'alchimista, tu, dell'indocile mago alla vista, Del chiostro torpido, oltre i capelli, riveli i fulgi di cieli novelli. Alla te baide, te, nelle cose, fuggendo il monaco, triste, sascose. O dal tuo tramite, alma divisa, benigno è Satana. Ecco, Eloisa, invanti maceri nell'aspro sacco, Il verso è mormora di maro e flacco, tra la davidica nenia ed il pianto. E forme delfiche, a te da canto, rose nell'orrida compagnia nera, Mena licoride, mena glicera. Ma d'altre immagini d'età più bella, dall'or si popola l'insonne cella. Ehi, dalle pagine di Livio, ardenti tribuni, consoli, turbe, frementi, sveglia. E fantastico dito all'orgoglio, te spinse, o monaco, sul campidoglio. E voi, che il rabido rogo non strusse, voci fatidiche, Wiclef e Husse, all'aura il vicile grido mandate, S'innova il secolo, piena è l'etate. E già già tremano mitra e corone, Dal chiostro brontola la ribellione, E pugna e predica sotto la stola di Fra Girolamo Savonarola. Dittò la tonaca Martín Lutero, Zitta i tuoi vincoli, uman pensiero, E splendi e folgora di fiamme cinto. Materia, innalzati, Satana ha vinto. Un bello e orribile mostro si sperra, Corre gli oceani, corre la terra, Corrusco e fumido come i vulcani, I monti supera, divora i piani, Sorvola i baratri poi si nasconde, Per antri incogniti, per vie profonde. Ed esce, è indomito, di lido in lido, Come di turbine manda il suo grido, Come di turbine l'alito spande. E i passa, o popoli, Satana il grande, Passa benefico, di loco in loco, Sull'infrenabile carro di fuoco. Salute, o Satana, o ribellione, O forza vindice della ragione. Sacri, a te salgano gli incensi e i voti, Hai vinto il Geova dei sacerdoti. Per dauti.